L'ho beccata in discoteca con lo sguardo da serpente Io mi sono avvicinato, lei già non capiva niente L'ho guardata, mi ha guardato e mi sono scatenato Fredda stella al mio confronto, era stato econe branato L'ho sparato un bacio in bocca, uno di quelli che schiocca Sulla pista indiavolata, lì per l'ero strapazzata L'ho lanciata, riafferrata, tra le braccia mi è cascata Senza fiato l'ho lasciata, era cotta, innamorata Oh yeah, si dice così no? E poi, e poi Che idea Ma qual'idea, non vedi che lei non ci sta Che idea Ma qual'idea, è maliziosa ma saprà tenere a bordo Un super bullo buffo come te E poi che avresti di spiegare Che in un altro no non c'è Ma qual'idea